Perfetto Arfitto da la bocca a tutto ci sono 24 periodi Ci è stato scopato Chi cosa è? Giulio fammi una p***a Cosi grossi drammi Tu sei ben felice Dai è! Spera amici Ehi! Spera amici Melena che mi dici? Eh? Tutti i nostri Dai Sto con il cilio Vuole questo è sempre Dai Felice Dai Devi essere spontaneo Canta Ti prego l'ultimo Belli blanco Latte e macchiato No grazie bianco Bella serata ieri No il bianco Senti tu questa strada di sfuggire Felice è il cantante Dai A me la fredda Ti prego l'ultimo Questa è che Ti prego l'ultimo Certo No quella cosa No C'è sempre Dove Perché È Perché È Ma Non Però Non Guarda Non Non Vabbè, adesso devi ascoltare la seconda Il maestro Ah, bello Alla prossima Ah, passa malo qui Sì, sì, sì. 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 Sì, sì. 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 Grazie a tutti. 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 Alza il tuo tempo! Uno al tempo! Fingi i vostri amici! No, faccio! Dai! Dai, uno dentro, uno due! Quello di come c'è a fare! Uno, uno due! Uno, uno due! Dai, per i diversetti vicino a noi, scarica tu! E' il diretto dopo! Ancora! Ancora! Chiudi con testo dopo! Oh! Sotto per i diversetti! I passetti è per i diversetti! Eccolo! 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 Dai, vai, dai! Uno, e cie, uno due! Uno, e cie, uno due! Uno, e cie! Diechetto, uno due! Rémito! Rémito un uno due! En un капito! Un amici! Di cheee! Grazie a tutti. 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 se lo fai devi giudere con il braccio avanti dai uno due veloce ocio, ocio ocio, ocio ocio, vini avanza, avanza alza le mani avvicina la gara, vieni, dai buttare a mano avanti per i colpi di distro sentirento sentirento dopo l'azione era buona con il filantirento alza le mani dai eh convinto, convinto vieni con tu vai felice dai eh devi mettere sempre su dentro devi mettere sempre destro dai eh felice dai e ti restu no due dodo due golpi ti restu no due Grazie a tutti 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 Grazie a tutti